Salve amici e bentornati nel villaggio West dove l'avventura è di casa. Oggi lo gerifo McBambu è tornato dalla città dopo aver scortato il vecchio Billis Pennapolli, un pericoloso ladro di bestiame che passerà in catapuia i prossimi dieci anni. Eeeh, che brutta fine. McBambu è già al lavoro. Eh, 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 lavoro si fa per dire. Eeeh, attento a come parli. Eeeh, attento vecchietto, non vorrai scatenare un infarto. Dicevo, McBambu è già al lavoro, lui e i suoi aiutanti. Che squadra ragazzi, eeeh, poveri noi, che povera stella da sceriffo. Che c'è? Io la stella la porto con orgoglio e coraggio. Si, ha, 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 ma se l'hai perfino messa alla rovescia. La croccia è vero, e per metterla mi sono anche punto. Ma, banditi, gira già alla larga. Vince McBambu con il suo vice sceriffo Jimmy Jack e con il suo vice vice sceriffo Willie Jack. Avanti, fate vedere di cosa siete capaci. La croccia è vero, come puoi. La croccia è vero, come puoi. La croccia è vero. Ma, banditi, in palpata, il suo vice sceriffo. La croccia è vero, come puoi. Grazie a tutti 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 Fatemi vedere come fermate un cattivone Lo vedi questo sacco d'oro? Lo ho appena prelevato dalla tua amata banca E il mio cavallo Ne ha altri quattro appesi alla sella Ma... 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 è loro dei minatori Ma... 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 ma Grazie a tutti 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 Ciao a tutti E buon divertimento Nel fantastico vollo di Cardalanda Ciao a tutti Ciao bambini E allora facciamoci sentire ancora con un forte applauso per i nostri artisti E dai l'energia di Cardalanda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti